nel gennaio del 14. L'ho conosciuto in campo di guerra a Monte Capini. Certo che mi piaceva, ma lo ricordo sempre che era molto bello. Mi piaceva molto, l'ho conosciuto e sarebbe voluto bene, c'è niente da fare. E comunque, la prima volta non si dimentica mai, neanche adesso. Dormiamo anche noi, però.
creazione, così popolari via la scienza. Noi non si trova una risposta. Affetti che si raffreddano, amicizie che si spezzano, fratelli che litigano, sommosse, discordie e tradimenti in casa, rotti tutti i grandi, i padri contro i figli contro le madri, le madri contro le sorelle. Oh, povero me, povero me! Thank you.
salita. Il sonno, sonno, che non è quel che è. Ma sì, l'amore non teme ostacoli di pietra. E se non ha creanza con te, tu non averne con lui. Puntilo se ti punte e mettilo con le spalle al muro. E pure la nebbia, la nebbia formata, io ancora alzo stili. E se si scioglie, spallucica il fuoco negli occhi dei davanti. Ma se si attenza, è un mare intrito dalle loro lacrime. Perciò bisogna amare con moderazione, allora sì che amore dura. Ma che belle parole! Ma chi sono? Ma sarà una di quelle canzoni ora, tipo El Sanremo o degli Amigos della Maria. La Maria! La Maria dei Filippi! Oh, oh! Io mi sento perso! Io non sono qui! Questo non è Romeo! Romeo! Romeo chissà dov'è! Romeo, ma senza ridere, ma dici, chi è quella che ami? Senza ridere, ma te lo devi dire piangendo! Ma piangendo no, senza ridere! Dici chi è? Niente pasto, ma ora un pochino di ricreazione.
sanno del nostro cuore di cosa ci gira dentro. Che delle volte ce lo devo proprio dire al cuore di stare fermo, di non muoversi troppo, che se no lui fa lo scompiglio, urla, e poi non si riesce più a dirgli basta. E allora io lo distraggo il cuore e gli dico di andare da un'altra parte. Per esempio, in Cina per 2 settimane, o in barca vela, o di volare leggero sulle case dei palazzi. Leggero, come un palloncino, senza pensiero. Ma poi è furbo il cuore. Quando meno te lo aspetti, che proprio non ci pensi più, lui, zack, ritorna. È proprio furbo il cuore. Furbacchione e malandrino. Buona, dov'è il pignotto? Ci vuoi dare una mano a mettere in ordine? Sei la qua con le mani? Basta di sedie! Mettile là! E la credenza? Mi fa piacere la gente lì, Muoviti! Un attimo! Dai! Oh, Lusa, quando sto ad aprire, ce ne vedo appare in tono nuovo contemporaneamente! Forza, ragazzi, che per una volta tanto si sta allegri! E chi vivrà più a lungo si prenderà tutto! Bienvenido, señoras y señores! Tutte le donne che non hanno cali a piedi diano una vuelta de ballo! Ah, ti muove bene! Quale di voi ora si negherà alle danze? Benvenuti! Benvenuti a tutti! Io ce l'ho trovi! Io ce l'ho piccare! Io ce l'ho prostata! Io mi taglio! Io sì! Allora non ti muovere, finché io abbia colto il frutto della mia.
sono Capuletti! Ma tu, diglielo che sei un Montecchi! Ohimè, povero me! Romeo ha venduto la sua vita a una nemica, ma ora Romeo, innamorato e amato a sua volta, sono dall'altro da un sortileggio di squadri, è sempre colpa della regina Marta! Allontanarmi da te se il mio cuore ti appartiene. Beh, se l'amore è cieco, difficilmente può colpire il segno. Ora Romeo se ne starà là da qualche parte a pensare alla sua bella. E noi andiamocene a dormire. Ma io perché mica sonno! Romeo, perché sei tu, Romeo? Solo il tuo nome è nemico. Legati a me, anche solo con una promessa, ed io non sarò mai più una Capuletti. Su via, che sarà mai? Che cos'è un nome? Quella che non esce un'amorosa, con un altro nome avrebbe comunque il suo nome. Figlio. Figlio, morte, vieni, Romeo. Vieni tu un giorno della notte. Sul dorso di un corpo. Butta via il tuo nome e prendi in cambio tutta me stessa. Gracias.
solito, Cicchetto. Giura? Giuro sulla buona anima di mio marito. Ciao, Tonico, ma che ste? Copriti neanche la sua alba fresca, ti sembri un qualche spiffa. Bebe, ma io! Di notte, di nascosto, così che non se ne accorge nessuno. Sì, ma così tardi? Allora non dobbiamo prendere le cucine? No, let's go, let's go. Andiamo a farci i peli. Don Lorenzo! Don Lorenzo! Don Lorenzo, dove siete? Sì, Romeo! Dio ti benedica, e Cantù. Okay. La Rosalina. Ma che, Rosalina, quel nome l'ho scordato. Il mio cuore ha posto il suo amore, sapere su chi? Su Giulietta Capuletti. Giulietta Capuletti, chi? Mi rimarrete stirata a pari, un riccone. Ma lo vedo, io l'amo, e lei mi ama. Io vi devo chiedere un gran favore. Voi dovete sposarci, un gran segreto. Francesco Benedetto, ma che razza di scherzo è questo? Prima Rosalina, adesso Giulietta, Capuletti per di più. Quanta sarà la lacrime? Lorenzo, per cortesia, non esilare! Quella che io amo adesso mi rende felice, felice! Con quell'altra era diverso, era diverso. Ma Lorenzo, vi prego, fatemi questo favore. Ma Lorenzo. E va bene, vieni da me. Sì. Ti sai che questo matrimonio non porti la pace? Fai per famiglia. Sì. Sì. Thank you.
certe cose non si fanno. Se i vostri parenti vi vedessero così conciati, riderebbero di voi. Che pena, che pietà! Perché non si sta zitto? Basta! Lei non può trattarci in questo modo! Abbiamo il diritto, il sacrosanto diritto, di essere felici fino alla fine! Sì, siamo stupide le solite di destino, di sognato e conosciuto poco. Vogliamo la tessera! Vicino a te. Per sempre. Così, in un tuo bacio.
gli occhi i nostri compagni di viaggio e li scopriamo più bene. Ma noi non li abbiamo mai visti invecchiare. Il nostro volto è ogni giorno più segnato, ma noi non ce ne accorgiamo. Vedete, guardiamo il cielo e ne ridiamo. Perché noi siamo molto più grandi del cielo. Questo amore è molto più grande del cielo. È come un mare. E la tua onda ha continuato a battere sulla mia sponda ogni giorno. Noi, le nostre rughe, i nostri ampi solchi, che ci fanno sentire il vento così freddo, mentre il sole è così dolce. Stiamo prendendo il volo, te ne accorgi? Strana pace porta con sé questo giorno. Anche il sole è triste e non vuole farsi vedere. Andiamoci e carreremo via da qui questa tragedia. Qualcuno sarà perdonato e qualcun altro punito. Non ci fu mai storia più dolorosa che quella di Giulietta e del suo Romeo.
rappresentazioni sono terminate. Questi nostri attori erano spiriti e come spiriti sono svaniti nell'aria, nell'aria sottile. La lingua di Shakespeare. La lingua di Shakespeare è un laboratorio di possibilità infinite per l'attore. È una pratica viva. È una sorta di palestra teatrale in cui provare una nuova lingua, quella del teatro, con cui raccontare storie tragiche o commedie romantiche. Inserire il testo originale nella partitura di un'opera attuale significa continuare a sentirne il sapore, donando di una luce misteriosa e magica, quasi misterica, fatti e situazioni che si ripetono, gesti e voci che risuonano familiari, ma che sono storie antiche che parlano di noi. Per questo ogni personaggio in Shakespeare conserva una somiglianza con almeno uno degli spettatori, con almeno uno di voi. Tutti i personaggi di tutte le opere di William Shakespeare hanno battuto il tempo, hanno sfidato la morte e hanno vinto. Sono nati e morti centinaia di volte su decine e decine di palchi in tutto il mondo e non sono mai morti, non moriranno mai.